Per me quello che dice Berlusconi è bibita, è scolpito nella granita Bisogna che in Europa ci sia più Lidl che risponda a Sfarovsk Ah, quello che ha fatto votare a tutto il mondo una canzone Che neanche i pecorai e i burziessi ubriachi cantano così a minchia Quanto mi è piaciuto quel festival che c'era Mic, Mammut, Malgioglio Tutti i ricchi nazi che ne siano con la M Te lo dico da termo autonomo, fatti uno scaldavagno pieno dei cazzi tuoi Io non sarò un neuraldito Qui non si tratta di Ucraina, qui si tratta di Ucrania Però guardi Popo Popo